Eccoci di nuovo assieme. La lezione che vi propongo oggi va ad intrecciare, a combinare la flessibilità e la forza. Nella vita reale queste due componenti interagiscono simultaneamente ed è il loro equilibrio che portano a una postura dinamica e ben allineata. Con la flessibilità andremo ad allungare i muscoli per migliorare il raggio di movimento. Gli esercizi verranno ripetuti più volte ed in sequenza ed è proprio la ripetizione che ti permetterà di percepire le tue asimmetrie articolari ma anche le tue distonie muscolari. Questa consapevolezza ti porta all'autocorrezione. Gli esercizi andranno eseguiti lentamente e con delle respirazioni profonde. Invece per quel che riguarda gli esercizi di forza verranno inseriti a metà della sequenza con un ritmo più veloce. La lezione si struttura in 5 blocchi. Con il primo blocco lavoreremo sulla percezione planare, fondamentale per l'allineamento tra il tronco e il bacino. Inoltre impareremo la sequenza e con i punti di precisione tutte le posizioni articolari che ti servono per migliorare il raggio di movimento. Nel secondo blocco andremo a lavorare sull'allungamento della catena posteriore delle tue gambe. Nel terzo blocco ci sarà la mobilità del bacino e dell'anca. Nel quarto blocco lavoreremo sulla forza con piegamenti delle braccia e affondi delle gambe. Nel quinto infine la forza coinvolgerà tutta la cintura scapolare, il tricipite ed esercizi di consolidamento per il core. Bene, ora possiamo iniziare. Estendi. Adesso siamo sugli esercizi di forza. Scendi giù, mani alle caviglie, raddrizzi le gambe, ti tiri e avvicini il petto, mani sulle tibie, di nuovo lunga come un tavolino. Le mani sono giù, 1, 2, 3 e sei in tenuta. I talloni sono stretti, ora posiziona le mani sotto le tue spalle. Andremo a fare 3 piccoli piegamenti senza appoggiare il petto al pavimento. Ora, se sono troppo impegnativi e non sei ancora pronta o abituata, appoggi le ginocchia e così pian piano rinforzerai tutto il tuo tricipite e soprattutto stabilizzerai le spalle. Pieghi e snoccioli su e ti estendi e là.